E' bello a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, io sono Matt e oggi siamo su un nuovo video Dopo un bordello di tempo saranno due settimane che non faccio video Ho avuto troppo da fare ragazzi, mi dispiace un bordello Non facevo altro che pensare a voi di portarvi video E finalmente sono qui E cosa vi porto? Un gioco del momento, ovvero Just Coast 3 E continuiamo la partita Ho fatto le prime missioni Ecco, allora vediamo di andare a prendere qualche accampamento, qualcosa O magari facciamo questa missione, vediamo Cioè ragazzi, questo gioco è fenomenale, bellissimo Puoi fare quello che cazzo ti pare Avvia missione, facciamo questa missione, vediamo che dobbiamo fare Grafiche da urlo Esplosioni spettacolari Non avete mai visto un gioco così, con delle esplosioni così fighe È veramente bello questo gioco, ragazzi, ve lo consiglio Questo è il ravello, una specie di Mussolini L'impossibilità di proteggere Manea era facilmente prevedibile Riconquistarla sarà molto facile, ma... La perdita di Vis Electra è un grave fallimento che non deve restare in punta... Ora ammazza qualcuno, eh? Giusto? Aia Mamma mia Che brutta cosa Sto fuoco in cui è cresciuto il mio regno Presto il mondo conoscerà la portata del mio potere Rico mi sta offrendo l'opportunità di dimostrarlo Perché non dargli un incentivo? La città di Costa del Porto Bruciatela E quando accorrerà a proteggere quei buoni a nulla Uccidete il suo amico Stiamo a dover cambiare La reazione deve causare e causerà una terribile reazione E poi, nelle braci della rivoluzione Non resterà altro che la cenere, come è sempre successo nella storia Usate i carri armati Minchia Pesante, cioè Dobbiamo lottare forte qua Hanno già saltato la città Aerei che volano Ecco i carri armati che arrivano Vediamo un po' che c'è da fare Tu, sei stato tu Spari con le tue armi Giochi alla guerra E loro bruciano le nostre Non ascoltarlo Dobbiamo tanto Non avevo scelto Ma non lo dimenticherò Elimina quei carri armati Io mi dirigo in città Viravello pagherò per questo Andiamo Andiamo Ahia, ho battuto una boccata Adesso entriamo e facciamo un po' di bordello con il carri armato Figlio di puttana Ok Ok Cominciamo a distruggere Questa merda Ok Ora dovremmo distruggere questo Minchia ma è dura a morire sto coso Dai, su Quanti cazzo di colpi li devo buttare per un carri armato Vaffanculo Oh, che non è Arrivo Arrivo, bro, arrivo Vuoi un po' di piombo, eh? Scommetto di sì Figlio di puttana Figlio di puttana Sto arrivando Merdo, ho ucciso un mio amico Scusate ragazzi Se non parlo tanto Ma sono concentrato Questo gioco qua Se non sei concentrato Ti ammazza, no? Minchia Vai per saltare in aria Perfetto Dai, su Mario Forza Ma i soldati di Miravello sono troppi Non penso che qualcuno ce l'abbia fatta, Ricco Mario Siamo qui fuori Apri il cancello Ah, porca puttana Vedi che non c'erano i comandi Unità di evacuazione fuori da Cirilla Ci sono tutti Porta Mario fuori di qui Ti copro io Versaglio in fuga Avvissato Porca puttana Raga, guardate Bellissimo Mi copro io ragazzi Vai, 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 vai In questo gioco mi mette un'adrenalina pazzesca Stupendo Guardate le esplosioni ragazzi Spettacolo Non ride Figli di puttana C'è un bastardo qua Puttana Ok Arriva Mario C'è una base militare Verranno a cercarci Dobbiamo rallentare i loro rinforzi Passo Da quella base ci manderanno contro dei carri armati Se non facciamo qualcosa, Ricco Che cazzo Corri, corri Non immaginavo Oh porca puttana di petto mi hanno preso Porca puttana Ci siamo quasi Guida, guida Oh, oh, oh Sono finito in acqua Però salva dei miei amici Sto arrivando Sto arrivando cazzo Arrivo Eccomi Il falco della notte Merda Una boccata ho battuto un'altra volta Dai porca troia Sono ovunque Sono ovunque Caputana Ci siamo quasi Guida, guida Stanno arrivando Ravello deve essere proprio incazzato con noi Ah, c'è un mirino Affanculo Tutta quella gente a costa del porto Di Ravello deve pagare per tutto questo, Ricco Stanno tornando Ci siamo quasi Teneteli lontani Noi penseremo alle armi Voi preoccupatevi della strada Corri, corri Corri Sì, vabbè Ma è impossibile Con la vita poca così Però, cazzo Andiamo se riesco a proteggerli così Ok Ok, ce l'abbiamo fatta Miracolo Yeah Ce l'abbiamo fatta E niente ragazzi Questo era un breve gameplay su Just Cause 3 Abbiamo fatto giusto una missioncina Mettete un like E fatemi vedere se con i like vi piace questa serie Perché io voglio assolutamente portarvi altri episodi Mi piace un bordello questo gioco ragazzi E più avanti prenderemo qualche accampamento Quella Faremo una serie di sfide Quindi state sintonizzati Quindi state sintonizzati Perché ne vedremo delle belle Noi ci vediamo nel prossimo video Bella ragazzi Noi ci vediamo nel prossimo video Ciao a tutti